Rap a noi! E' allora sempre così! E'酸ac! Mi raccomino di tutti i colori Mi portiamo solo rap a colori Rap a colori Rap a colori Rap, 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 rap Dio, spero Mi ripeni di me Mi salare noti poveri Beniti a capire una nonna Poi che arriviamo a pittatura su del palino Ho detto bestiazzo Trasicolote amanti Gli segni per favola Tu guarda a casa, sicuro inviti tutti la vostra volta, non mi in casa, non mi riparo, non mi rappresento, non mi, assicuro che c'è Berignano, che c'è qualcosa.